10 5 4 3 2 1 vai destra 2 taglia full 30 sinistra 2 più taglia 50 la zebra sinistra 2 chiude per ritarda destra 2 taglia in sinistra 5 per destra 6 100 chicane sinistra ripeto chicane sinistra e 150 full vai e sinistra 5 e 70 e alla zebra ritarda destra 4 taglia full e 60 e sinistra 3 taglia per destra 3 taglia e 50 ritarda destra 2 taglia e 50 sinistra 5 e 100 e ritarda destra 3 no per subito sinistra 2 up ripeto destra 3 no per subito sinistra 2 up e 100 ritarda per destra 3 che diventa 5 full e lascia e 200 full e al cartello stacca per destra 3 in sinistra 2 gira gira per destra 4 e 50 stacca per sinistra 2 più up ripeto sinistra 2 più up e 50 sinistra 5 taglia e 50 zebra sinistra 2 taglia sporca per destra 2 taglia sporca 100 e al cartello ritarda per sinistra 2 più up per ritarda destra full che diventa 6 lascia e 200 full stop stop 1 2 1 2 1 2